E questo rugby non ti la sapete, l'ora di Yuga. E l'ora non farà. E Simu Mercury. Simu Mercury, e ma Yuga con i nostri zideloni sabiantoni. Allez, giochiamo insieme. Saluti a tutti, buonasera, ringraziavi di Seculo e sono felice di ritrovarvi lontano via Stella. Semi Mercury, sono 16 squadre che si sono iscritti per giocare con noi ai Zitelloni, Sabiantoni, Semi Arai, quarti di finale. In quarti di finale dunque si sono qualificati quelli che rappresentano il collegio Letizia, Daiaccio, Puletti, Sciacamana, Paolina, Emmo, Tom, salute. Buongiorno. Continuate l'avventura, no? Sì. Siete contenti? Sì. E ti la prova di Unisine in finale al mese di giugno? Beh, non Perché mica? Perché mica? Vi siete preparati, tornano o mica? No. No? Nemmeno nelle poche, perché mica? Bon, scontro a Iacino, oggi, posto che ti la gioca contro quelli che rappresentano stasera il collegio Fesh. Albert, Elena, Thomas, salute, Puletti Sciacamana. Tutto vabbè? Vabbè. Vi siete appuntati o no voi, no? No. No, della stessa maniera, manine stacche. D'accordo. Sapete che c'è una piazza in quarto di finale stasera? In mezzo finale, scusatemi. Ça commence à être du sérieux. Bon, mica pressione, per voi e per voi. E il pubblico stasera non si soffia mica. Così non c'è i miei punti, sarebbe un peccato. Ma è tempo ora, qui sa pure ti va. Sciacamana, me sapientona, me Patrizia, gata cieca. Buonasera. L'affari sono serie, Laurent. Sono serie e poi bon, cioè quantunque felicità ai nostri candidati che si sono distinti in queste prove per giungere sino a quarti finale. Dunque, e beh, vi preghiamo buona fortuna a tramite squadre e giocate bene. Qual è che da continuare a giustra le muda sapere da qui una stundetta, ma però cominciamo a giocare un coup a raffica. A raffica! Vabbè, conosci tu il gioco, a raffica. Io le rispondo il più presto possibile, mettete mano dentro il fondo. Prima domanda. Chi nome ha Linu Corso? E Dio salvi Regina. Dio salvi Regina. Era difficile questa qui. Qui dirà pescallacci. Allez, risposta vola, 20 punti. Aiutate, sciacamanate, incoraggite la squadra. Sa squadra corsa di Gio Gavallò fu finalista di Coppa d'Europa nel 1978. Parliamo di Bastia, dunque o Sporting, o Skebe, l'ESCB, l'SCB. Vediamo tutto, risposta vola. Una finale che l'abbiamo perso contro Eindhoven. Ma ricordate? Gli olandesi. Le PSV a Eindhoven, sotto l'acqua in Bastia. Terza domanda. Sul cantatore francese ha vinto The Voice e cantato con l'origine ritano o andalus con le Fesh. Con Gigirac. Con Gigirac. Tieno, Siamo pronti? Continuiamo. La rete. E cognomato. Un babbo di Abatria. Parliamo di Fesh. Pasquale Paoli. Di sicuro, Pasquale Paoli. E allora, Un babbo di Abatria. Di Abatria, C'est drôle. J'ai même pas posé la question. T'hai tutto tempo di legge o no? T'hai tutto tempo di legge o no? No. Non li dite mica. Mai. Libri. Ah, oui, ça va alors. Perché giusto appunto, Ello, e cerchiamo un suo nome, ha scritto Les Misérables, Notre-Dame de Paris ou anche la légende des siècles. Parliamo di Victor Hugo. Victor Hugo di sicuro.
On connaît toutes les réponses, mais on Et peut on pas. peut pas passer. Allez, c'est bon. Victor Hugo è conosciuto che hanno letto tutti Les Misérables oppure l'hanno vista al cinema o a televisione. Victor Hugo ha quantunque passato 2 anni in Bastiglia. Sapete chi c'è a sua casa in Cittadella, in Terravecchia, a Boedevere, quando era creatura di sicuro. Ecco. Allora, dopo a Raffica, bon, quantunque avete preso 20 punti, ma ufesh, sono in testa, ancora 80 punti, bravi. La partita continua, giochiamo a varia via. A varia via, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia, sapete, vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene, così pigliate 20 punti. E se vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E mo la comincia su io, Guancu, Collegio, Letizia, Daiaccio. Ascoltate bene la domanda e poi dopo le proposte di Patrizia. Non c'è mica bisogno di picchiare un tuffo, tocca a voi di rispondere. In che museo si trova la donna di Bonifacio? Tra. Allora, si trova a un museo Isarte, a un museo Fesch in Ajaccio o a un museo di l'Alta Rocca in Livia. La dame de Bonifacio, elle est au musée de Sartène, Livia. de Lévis. L'Alta Rocca in Livia. La donna di Bonifacio, donc mica in Sartène, mica in Ajaccio, ma in Livia, au museo di l'Alta Rocca. Risposta buona. Grazie. Je suis sûr qu'ils vont leur poser une. C'était un peu È compliqué. stata trovata in 72 in della grotta in Laraguina in Bonifacio. Dunque, questa donna si dice che era abbastanza anzianetta, visto che aveva appena più di 30 anni quando è morta. Misurava 1,55 m, dunque penso che era grande per l'epoca. E aveva una malattia di nascita, dunque era strampalata. Ecco ciò che lo si può dire in questa donna di Bonifacio. Allez, 20 punti sono presi, tocca a noi. Collegio Fesch. Accanto a che città italiana si trova un sito romano di Pompei, distrutto dal vulcano Vesuvio? Tra. Firenze, Napoli o Milano? Pompéi, Mais oui. enseveli après l'éruption Oui. du Vésuve. Oui, c'est Naples. C'est à côté de Florence, de Naples ou de Milan? Napoli. Mi dite Napoli. Risposta buona. Vai. Di sicuro che a Sano, perché chi conosce Napoli, a Sano c'è un Vesuvio che di noi sopra Napoli, quando c'è un Vesuvio che si mette a fumare, si vede da Napoli di noi e poi di tanto in tanto ricevono anche qualche bampada. Letteratura, storia, va, musica. Conoscete il gruppo Daft Punk? Yeah. Allora, chi è il paese di Daft Punk? Tra. Allora, Daft Punk, Australia, Francia, Stati Uniti. Ils sont français. Avanti. Perché li conoscete? Non Beh. l'ho mai visto questi qui, hanno speso le casche qui. No. Ma di sicuro sono francesi, risposta buona. Francesi che cantano in inglese. Come si chiama? Thomas Bangalter e Guy Manuel de même Christo. Ecco. Semplice a portare suo nome qui. Continueremo a chiamarli Daft Punk allora. L'ultima domanda di sa varia via. Tocca a noi. Chi è il punto comune tra Andrea Spada, Bella Coscia e Teodoro Poli? Tra. Erano compagni di Pasquale Bauli, giocatori famosi di Udo Buer o banditi. C'est quoi? Mais Dunque, i compagni di Pasquale Bauli, giocatori a ballo di Udo Buer o banditi. Spada, Bella Coscia, Teodoro Poli. E muda prova banditi? Perché non conoscete mica Spada, Bella Coscia, no? No. No. Non so se le giocano o ballò,
Di sicuro non erano mica compagni di Pasquale Paoli, ma erano i banditi. Risposta vostra. I giovani non conoscono mica i banditi. No. Conoscono solo le eroi. Allora, Ma certi banditi sono stati anche eroi. Banditi d'onore. allora avete quantunque 60 punti, ma di a metà di punti di Ufesh, anche 120 punti, siete in testa va. E giochiamo a trappola. A trappola. I nostri sapienti titelloni hanno preparato le domande, dunque, per di fagasca, con le Ufesh. In questa trappola qui, che è scritto allora? Zaparani o no? Hanno studiato un corso, mi pare. Chi è il titolo di un primo romanzo scritto in lingua corsa? Chi è il titolo di un primo romanzo scritto in lingua corsa? O l'hai detto o non l'hai detto mica? Vogliamo dire l'autore? C'est pas bouletti, L'autore, c'est pas la mais veille. io cerco il titolo. C'est pas dell'autore. Giovane della Grossa. Forza. Un romanzo. Non, non l'hai detto mica, lì. No. Era scritto da Sebastiano Dalzetto nel 1930. Pesce Anguilla. Pesce Ne avete Anguilla. inteso parlare di pesce anguilla, eh? Boh, 20 punti sono presi da Letizia. Vi ne parlerà il vostro professore. Di sicuro. Allora, Non, on nous va à 100. On prend 40 points. cosa appella questa qui, eh? Allez. Forcément. Di chi città francese fu arciesco Giuseppe Fesch? De quelle ville française Jacques Fesch fut l'archevêque? Qui città? Bonne question. Donc c'est un archevêque, donc forcément il y a une cathédrale. Soit alors Strasbourg. Je sais pas, on dit Reims. On doit prouver Reims. C'era una bella riflessione, Edmond. Yeah. Ah, dico, c'era una bella riflessione. Archevêque, cathédrale, città maggiore, Reims, Strasbourg, parchi mica. E ci voleva pensare a Lyon. Città di Giulia Lyon. Sabella, eh? C'era arcivescovo nel 1802 e nel 1839. E poi dopo è smarrito in Roma. Allora, i punti. Siete sempre in testa? Avete 80 punti, più di 100 punti per voi, dunque siete sempre in testa, bravi. Ma, a sapete, tutto può scambiare un cusciapo a capo. E ora di giocare a un nostro sciapacapo. Sciapacapo, ma tanto ci voleva trovare un personaggio, una personalità, un loco, qualche sia di conosciuto. Bon, stasera è appenuccio, sfarento, ma se avete un'idea, un primo indizio e rispondete bene, pigliate 60 punti. Poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ascoltate dunque il primo indizio di Patrizia e ascoltate bene. Per una volta un bidoca mica trova una persona, ma un nome di un duetto conosciuto assai. C'est quoi un duetto? Un duetto, Un duo. un duo. Ce soir, il ne faut pas trouver une personne, mais un duo très connu. Froate, Raph et Max. Raph et Max. Au hasard, comme ça. Je sais pas. Vous voulez c'est Laurel et Hardy, Zecche Pido, chi ne so, quello. E non mi dici Raph e Max. Raph e Max, che è un altro indizio, per noi tutto è principiato come una vagagna, eravamo d'estate, temiamo di annoiarci in paese, dunque mi vuol tutto far vedere quali noi eravamo. E so Eli, so Raph e Max. Ralph e Max, i conoscete, le devi visti già in spettacolo? Yeah. Voi di noi. Bon, Ralph e Max sono proprio
apprezzati assai da nostra gioventù e oggi noi sono andati a belli, mi sono campata di rise. Sono due zidelloni che giocano bell'altri zidelloni. Allora, il paese è morato, c'era un altro indizio e uno ha su gabello un'altra lingua che rende ancora di più zidellone. E poi un sanno cosa inventare per farci ridere. So proprio giovani che sanno trovare dice radio e magari che corrispondono a gioventù d'oggi. Dunque, facciano in una televisione, hanno un'emissione che voi potete vedere tutte le sere a Nanta Via Stella. E come si chiama questa emissione? Ralph e Max, allora. Ralph e Max. Seguitati da più di 150.000 persone in YouTube con hanno un successo. Allora, Ralph e Max sono dunque da i nomi Raffaele Rossi e Massimo Orsini, due amigacci di Murato. E di Murato di un punto comune con Zecchi Pidò, perché Zecchi Pidò hanno giocato il suo primo spettacolo in Murato e dunque hanno sempre giocato 15 d'agosto in Murato. E Ralph e Max, ricordiamo che si sono fatti conoscere con bref, j'étais au village. C'est vrai. Bon, si compie la partita con 130 punti quantum che potete sciacamana a squadra di Letizia. Ma un collegio Fesh si è qualificati per i quarti di finale, per i mezzi finali. Con 190 punti, bravi! Alle rigali. Con Vito, i nostri zidelloni sapientoni facciano vincere 250 euro a Usogulei. A glassa finalista si andrà in Italia con la compagnia Corsica Ferries. L'altri se ne deve fare un bello spuntino tutti insieme con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, la storia continua, di pas il liceo Fesh, dunque vengono a ritrovare in mezza finale quantunque, posto che continua a giocare tutti in Marco e un cutitelloni, gli sapientoni, sino a un mese di giugno. Va tombo a Raffa e Max, poi. Edmond non può più di Raffa e Max. Non guardo più Raffa e Max. Mai più Raffa e Max, basta. Se li sentono. Bon, voi potete mandare un messaggio, Raffa e Max, tanti ringrazio. Si domandano sempre, ma come hanno fatto per trovare Raffa e Max subito? Manco Zecchi Pidò, infine. Zecchi Pidò di Peivetti. Ah, è per non sono tanti vecchi di noi. Zecchi Pidò. Un'emissione di giovani, Raffa e Max. Ah, è per questo, d'accordo. Come l'avete trovato questi candidati stasera? Patrizia. Magnifici, ma anche lì sono stati proprio talentosi, tutti. Ora di capire che a noi ci face quando ci devono chi vince, lascio verde, dunque si capisce chi... Bon. Allez, mica regretti, Pauliceo, Letizia, ma pure Sciacamana, due belle squadre. E tengo a salutare Sapientona, me, Patrizia Catacega. E se voi volete giocare con noi, un resto della settimana, sapientoni.tv, venite pure, basterà per stasera, da qui una stondetta, l'informazione non ta via stella, e noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!